l'omaggio a un grande canto autore attraverso la voce di chi ne ha condiviso parte della carriera musicale. Alice canta battiato, emozione il pubblico presenta al Gran Teatro Puccini di Torre del Lago. Accompagnata dal solo pianoforte la cantante ha interpretato i brani più celebri del maestro siciliano scomparso lo scorso 18 maggio. Tanti i duetti storici tra Alice e Battiato tra cui i treni di Tozer con cui hanno partecipato all'Eurovision nel 1984. Infine non poteva mancare per Elisa, canzone scritta insieme a Battiato che proprio Alice ha portato al successo al Festival di Sanremo nel 1981. La serata si è conclusa con un lungo applauso di ricordo di Franco Battiato. Grazie.